Garden Pregno e il tuo giardino non sarà più lo stesso. Garden Pregno è specializzato da oltre 50 anni nella vendita di piante e articoli da giardinaggio. Su un'area espositiva di 10.000 metri quadrati, offre un vasto assortimento di piante da interno ed esterno, stagionali, perenni, aromatiche, rampicanti, frutta, verdi o fiorite, ma anche vasi in cotto, resina, zinco, ceramica, concimi, terricci, corteccia, tufo, sementi, fiori artificiali e oggettistica. Realizza dobi per matrimoni, convegni, showroom e composizioni per ogni occasione, create con sensibilità e professionalità. Grazie alla presenza di un architetto paesagista, progetta e realizza giardini, terrazzi e verde urbano. Grazie alla presenza di un architetto paesagista, progetta e realizza giardini, terrazzi e verde urbano.